Lorenza Di Santo, sono un odontoiatra, un dentista e oggi volevo parlarvi di un disturbo che frequentemente riscontriamo nella popolazione, che è il bruxismo. Il bruxismo altro non è che una parafunzione caratterizzata da digrignamento e serramento degli elementi dentari sia durante il giorno che durante la notte, che si verifica in molte persone in periodi di particolare stress, di ansia o di nervosismo, di depressione, e che comporta una serie di sintomi in queste persone caratterizzati da un affaticamento dei muscoli masticatori, dell'articolazione temporomandibolare, una cefalea mattutina, quindi al risveglio un senso di pesantezza alla testa e possiamo osservare anche un'usura degli elementi dentari o di manufatti e otturazioni presenti all'interno del cavorale. Siccome ad oggi non abbiamo una cura per il bruxismo, quello che possiamo fare è cercare di intervenire su alcuni comportamenti da attuare durante il giorno e cercare di mantenerli attivi anche durante la notte. Per quelle che sono le abitudini durante la giornata è bene tenere presente che gli elementi dentari, quindi le arcate, non devono essere mai a contatto durante il giorno, ma deve esserci sempre uno spazio tra l'arcata superiore e l'arcata inferiore. Questo permette ai muscoli di mantenere una posizione rilassata e di non affaticarsi nel corso della giornata. Per quanto riguarda invece le attenzioni che dovremmo cercare di attuare per avere un sonno più tranquillo, sono quelle di evitare l'uso e il consumo di bevande alcoliche, di fumo o di tè o caffè prima di andare a dormire, anche limitare l'uso di dispositivi elettronici prima di andare a letto e limitare anche un'attività sportiva troppo intensa alla sera. Inoltre, quando il bruxismo diventa particolarmente importante, vi do il consiglio di rivolgervi al vostro dentista di fiducia per fabbricare insieme, produrre insieme un bite, che altro non è che una placca in resina che permette non solo di proteggere gli elementi dentari dall'usura, ma anche di tenere distanti le arcate tra di loro, far rilassare i muscoli masticatori e ridurre le forze che si esercitano a livello dell'articolazione temporomandibolare.